La cassa di espansione nel Parco dei Renai è un'opera attesa fin dal 2002 e oggi è stata posta la prima pietra del cantiere del Primo Lotto alla presenza del Presidente della Regione Toscana Eugenio Gianni, dell'Assessore alla Protezione Civile Monia Monni e del Sindaco di Signa Giampiero Fossi. Si tratta di un'opera strategica per la riduzione del rischio alluvioni legato all'Arno e interessa non solo Signa ma anche i territori di Firenze, Campi Bisenzio e Sesto Fiorentino. L'intervento ha un costo di 13,2 milioni di euro. La cassa di espansione insiste su un'area di 195 ettari per un volume massimo di invaso stimato in oltre 11 milioni di metri cubi. Quest'anno abbiamo vantato il grande successo della cassa di espansione di Rofia, ecco lì ce n'è 5 milioni, più del doppio. Questa diventa la cassa di espansione per funzioni di equilibrio idrogeologico più importante della Toscana, ancor più del lago invaso di Bilancino. Il 31 luglio scorso è terminata la bonifica dell'area dopo che era emersa la presenza di inquinanti. Pochi mesi dopo è arrivata la firma con l'impresa appaltatrice. I lavori dovrebbero durare due anni e dieci mesi. Nel 2002 quando fu firmato l'accordo di programma che pianificava quest'opera io ero assessora nel comune di Campi Bisenzio e quindi collaborai alla stesura di quell'accordo. Sono passati tanti anni, finalmente ci siamo. È un'opera fondamentale, lo è stata fin dall'inizio perché è una delle opere più importanti del piano d'ambito. È un'opera strategica perché interviene sul Bisenzio ma interviene anche sull'Arno perché l'opera di presa si innessa laddove il Bisenzio entra in Arno e si verifica il fenomeno del rigurgito, quindi l'acqua torna indietro nel momento di piena. Nei lavori è prevista anche la realizzazione di un nuovo ponte di accesso all'area con la demolizione di quello vecchio. Il segno, lo possiamo dire, è la capitale sicuramente italiana delle opere idrauliche. Abbiamo tantissime strutture importanti e con questa riusciremo sicuramente a far sì che in 1966 torna a essere soltanto un ricordo.